La bocciatura del nostro emendamento per ripristinare il reato di clandestinità rappresenta un vergognoso passo indietro verso l'inciviltà. Abolire il reato di immigrazione clandestina e demolire i pilastri della Bossi Fini, insieme con l'approvazione di continui svuotacacceri, sono gravissimi e pericolosissimi errori per la sicurezza delle nostre città e dei nostri cittadini.